Commenti caldi dopo il primo episodio di Lin Sanremo 2024. Lin Sanremo 2024 è uscito prima di Sanremo 2024, perché Sanremo 2024 è uscito proprio oggi. Mentre, come si chiama, Lin Sanremo 2024 è uscito prima, un giorno prima, perché forse uscirà lunedì tutti i giorni per... sì, non è una copia sputata di Frank Remo 2023, perché quest'anno non lo voglio fare, lo vuole fare Lisa. Poi quando finisce il Testiglione Show con i cartoni lo farà Lisa con The Rainbow Cart Show, che prossimamente arriverà, vediamo, quest'estate, ha detto, oppure prossimamente, quindi staremo a vedere. A sorpresa Elisa, sì, per ha visto Frank Remo 2023, ha visto tutte le puntate. Ok, i conduttori sono un procione, Stominio, che non lo voglio trovare nelle patatine, che sembra orribile, Stewart, che Elisa lo dice come minion delle patatine, San Carlo Junior. Sono dei conduttori. Prima hanno mandato la pubblicità di Chili Gel, quello che questo chili che ha paura, sì, che sembra proprio tabù, mi sembra, la scatola, vabbè. E poi comincia proprio Lin Sanremo 2024, a partire con la canzone di Alvin, con La vita è bella. Questa canzone di Alvin, La vita è bella, è davvero bellissima. La vita è bella, lo sai perché? Per ogni giorno. Sì, la canzone di Alvin, La vita è bella, è bellissima, è un capolavoro. E l'ho votata su... Scrivete nei commenti qui sotto chi voterete nei post anche del canale Extra sul... chi voterete. Secondo me, vabbè. Io ho votato per Alvin, La vita è bella, e ho commentato, quindi... Starete a vedere se siete amanti di Sanremo 2024 o di Sanremo 2024. So che non ha scritto parodia Sanremo 2024, lo so. Poi è partito con Bli 2, Il mondo del collezionismo. O comunque è una bella canzone, ma è una bella canzone, meglio che batte quella di Alvin. Vabbè. ABC della merenda, dice. Vabbè. Poi c'è anche Lori Loud, che ha menzionato Frank Remo 2023, che adesso non c'è, Paolo Palumba e Scotex, che stanno adesso conducendo TGUI, che adesso non lo so se lo farò quest'anno. E Lori Loud, questa ragazza, sì, con la canzone The End, vabbè, non c'è niente da dire. E poi per finire la canzone di Franco e Francesco con la canzone, ma non è proprio una canzone, è solo la stupida sigla della Casa dei Loud, che lo guardano spesso. Sigla Casa dei Loud strana, dove Franco e Francesco cantano male il testo di A Casa dei Loud, perché in verità qua Frank Remo 2023 è un festival delle canzoni pazze. Qua in Lin Sanremo 2024, Festival delle Canzoni a caso, dato che come lo short di Elisa ha la faccia strana, e quindi a caso. Quindi Franco e Francesco, che sono strani e sciocchi, qualcuno l'hanno votato per la canzone di la sigla di A Casa dei Loud al secondo posto, mentre quella di vabbè, la posizione finale al primo posto. Troviamo Alvin, La vita è bella, con medesimi punti, con 8 punti. Al secondo posto troviamo Franco e Francesco, sigla Casa dei Loud, con 2 punti. Poi ancora, per ancora, 0 voti per la ragazza S, Lori Loud, e Blade 2, per ora niente voti, per ora. Quindi restate aggiornati con Lin Sanremo 2024, i commenti più caldi della giornata. Quindi buona visione! Al prossimo episodio, e ci saranno tanti concorrenti a Lin Sanremo 2024. Vediamo.